musica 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 come vedi metti a pegar e ma è non è meglio e ma è non è luponimmo se si vuoi metti ma Vabbè amore, se non ti faccio il gioco Perché se non andiamo a farla, vai cosa stai a farla Non buttite il mannere, capito? Aspett, vero No, giurì Giurì, mamma, taglio Allora, qua, così, qua Tante quelle ho costato la fotocomistra, lei va in alto, Aspett, amo Invece un po' No? Aspett Vai Chiucca Chiucca Amo, vabbè, amo Vai Vedi, ti ciucca, non Vedi Vedi, non è un po' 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 Ma, stai in giro, però, Claud Italia No, Teddu Teddu, io ho l'aricato Lascio Italia Uno Che Che ci siamo giocati? Vai, vai, vai No, ero bello che... Sto battenando Scingacopo, la cosa ti vedi? Chi l'hai salvato? L'aricato L'aricato No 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 E non Allare L'aricato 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 Questa è una L'aricato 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 Si, devi Aspettare L'aricato L'aricato Sì, da prima. Sì! Amo, avessimo vediamo. Italia! Tu vedi. Uno. Italia! CUDO! È super! Italia! CUDO!